FB, io però... Ah no, non ho fatto niente di... Sì, invece... No... Uff... Sì, non farò cadere la barriera... Ah... Ah, com'è bello farsi una bella passeggiata domenicale... Insieme agli umani... C'era una coccinella e la stavamo per calpestare... Ah, è così buona l'acqua... Perché non la assaggi anche tu? Ah, ne vuoi un po'? Allora te la do... Iiii... 125! Oh... Wow, ci vediamo fatta, sìiii! Andiamo verso l'ostacolo così riprendetevi nel video... No! Perché sei passato? Potetevi passare dopo! Allora se corro potrei abbattere la barriera e farmi male... Quindi se vado piano non mi farò niente! Guardate quanto sono figo, ho la vita migliore della vostra... Invece voi siete tutti scarsi... Io non sto con dei tipi come voi... Scrausi e scarsi... Ah! E uno... E due... E tre... Yeah! Ah, è un ostacolo! Oh, che carina la spiga del muso! E... Che fastidio! Ce l'hai un pazzoletto? Sono un cavallo buono! E ti sto caloppando in faccia! Ti sto sbattendo in faccia la mia bellezza! Se stiamo insieme più nulla farà paura! Ah, sì, che è l'unica cosa a rendermi felice! Fidati di chi ti ama e non di chi lo dice! Giura quando ho la testa quando mi sorride! Ma spesso ciò che più ammi alla fine succede! Ma forse hai ragione che sono diventato un po' più lento! Io in campo prova! Croce! Verticale! Oxer! Io avrò anche qualche chilo di troppo ma santo lo stesso! Sono un ponino che corre perché gli piacciono i panini! Che bello! Sto comendo un ponino che mangia il panino! Ok, non è successo niente! Ce l'ho fatta! Oh cielo! Una croce gigante! Ok, ce l'ho fatta! Ok, sono normale! Buongiorno sunshine! Salto del barboncino! No, ti prego, non posso stare ferma! No, no! Sto scorreggiando come una mucca! Lasciami andare in bagno! Ti prego! Dai, lasciami andare!